testa a coda di giornata del girone C soffre più del previsto il Bari, ma ottiene 3 punti pesanti. Alla mezz'ora Ruben Botta supera Mengoni per l'1-0 su assist di Antenucci, che poi a tempo scaduto chiude la sfida dal dischetto. In scia biancorossi restano Monopoli e Palermo, che vincono per 2-0. Biancoverdi, che hanno la meglio nel derby col Taranto nel segno di Grandolfo, autore di una doppietta. Primo gol dopo una grande giocata di Starita, seconda rete che invece arriva in avvio di ripresa. Il buon momento di Rosanero prosegue contro il Potenza al Barbera, match sbloccato nel secondo tempo da Fella dopo una carambola in aria. Nel finale il punto esclamativo lo piazza Silipo. Blitz di misura dell'Avellino a Messina, decisivo Canutè dopo una super parata di Lewandowski. Vittoria esterna per 1-0 anche per la Virtus Francavilla, che spugna Picerno grazie all'inzuccata di Caporale a metà secondo tempo. Successo in trasferta e sorpasso in classifica nel big match fra Catania e Foggia. Gli etnei privi di Moro passano al quarto d'ora con Russini. Nella ripresa però arriva la rimonta dei rossoneri con Gallo, che raccoglie una corta respinta di Sala per pareggiare, mentre il 2-1 giunge al photo finish con il rigore realizzato da Alexis Ferrante. Buon pareggio all'esordio sulla panchina del Monterosi per Leonardo Menichini. I laziali spaventano la Juve Stabia in avvio con la spaccata di Buio sulla linea. L'1-1 giallo-blu è però questa invenzione di Bentivegna. Colpaccio esterno della Fidelis Andria, che vince di misura con la Paganese. Match winner è l'ex Danilo Gaeta, che ribadisce in rete una splendida giocata di Nunzella. Latina forza 4 contro il Campobasso con le doppiette dei suoi due attaccanti. L'1-0 è un regalo di Raccichini per Carletti. Il raddoppio invece un incredibile contropiede finalizzato da Sané. 1-2 a metà ripresa dei nerazzurri in superiorità numerica con il colpo di testa dell'ex Verona, che poi serve l'assist al compagno di reparto per il poker. Nel recupero il gol della bandiera per i molisani arriva dagli 11 metri con Rossetti. Il posticipo è Turris Catanzaro.